Menfi, città del sole e del mare, un piccolo paradiso in provincia di Agrigento. L'antico borgo marinaro di Portopalo oggi è divenuto la più importante località balneare del territorio. La spiaggia antistante e il borgo marinaro di Portopalo vanta acque calde e tranquille grazie al fondale basso e al riparo garantito dal vicino porticciolo. Porticciolo ideale e sicuro per l'attacco di imbarcazioni da riporto e piccoli pescherecci. Mare selvaggio e cristallino, piagge di sabbia dorata e finissima. Il borgo è uno scrigno ricco di bellezze paesaggistiche come la spiaggia di Portopalo, la spiaggia delle solette, del serrone Cipollazzo, del Lido Fiori e del Lido Pertolino. Menfi si freggia a buon diritto di città del mare pulito. Bandiera blu indiscussa da oltre 20 anni, riconoscimento assegnato alle zone postiere che si distinguono per l'eccellente stato di salute delle acque marine. Bandiera verde conquistata per la sua spiaggia incontaminata, meta ideale per grandi e anche per i loro bambini. Confermata tra le migliori località costiere d'Europa, Menfi dà il meglio di sé lungo il litorale sabbioso e spiagge pulite che accolgono nel migliore dei modi i vacanzieri che decidono di aspettare per un viaggio a Menfi in estate. Il litorale di Menfi si estende per circa 10 chilometri e si caratterizza per una grande varietà di paesaggio. Piagge di sabbia finissima si alternano infatti a spiagge di ciottoli e a tratti di frattagliata scogliera picco sul mare. La frazione di Portopalo si estende al centro dell'ampio volfo, sovrastata dall'inconfondibile torre costiera risalente al 1563. La torre di avvistamento anticorsaro vesta sempre imponente dalla cima del colle, stando centinella di un panorama mozzafiato. È stata costruita in cima al tramontorio dietro cui ogni sera si ritira il caldo sole siciliano regalando emozionanti tramonti.